Una foltissima delegazione di ragazzi italiani, forse la più numerosa di sempre, avrebbe dovuto raggiungere il 10 di maggio il campo di Mauthausen per partecipare alla celebrazione del 75° anniversario della liberazione. Poi le cose sono andate diversamente, l'epidemia del coronavirus ha fatto chiudere le frontiere come mai erano state chiuse prima in passato in tempo di pace. Abbiamo chiesto ad alcuni autorevoli amici di mandare un messaggio ai ragazzi italiani e di tutta Europa che non hanno potuto partecipare a questo incontro straordinario. A tutti l'Associazione degli ex deportati dà appuntamento all'anno prossimo, quando nel 2021, a maggio, sul piazzale dell'appello del campo di Mauthausen si terrà una grande manifestazione che recupererà in qualche modo anche quella di quest'anno. Cari amici italiani, alla fine rispondiamo alle domande davvero importanti con tutta la nostra vita. Cette phrase de Sándor Márai, un auteur et journaliste hongrois, mort en 1989, peut nous inspirer pour la célébration du 75e anniversaire de la fin de la Deuxième Guerre mondiale et aussi de la libération du camp de concentration de Mauthausen et de ses camps annexes. Et vous le savez, cette année, nous nous réunissons de façon virtuelle. À cause du Covid-19, la loi cette année, c'est il distanziamento sociale, la distanciation sociale. Mais malgré cette distance, cet éloignement dans l'espace, nous nous sentons très proches de vous, par le cœur et par l'esprit. Nous nous souvenons avec amour et avec gratitude des femmes et des hommes qui ont eu le courage, la force et la détermination de s'opposer avec toute leur vie contre la terreur fasciste, et cela chez vous en Italie dès 1922. À cette période sombre de l'histoire de l'humanité, où régnait la peur, où toutes les certitudes étaient ébranlées, ils ont payé de leur vie pour que puisse survivre tout ce qui est vraiment important dans la vie. La liberté, la beauté, la joie de vivre. Par leur sacrifice, ils nous ont laissé à nous, deuxième, troisième et quatrième génération, un message qui garde toute son actualité aujourd'hui. Care ragazzi e cari ragazzi, so che sareste arrivati da tutta Europa. Anch'io, giovanissima, ho attraversato l'Europa, un'Europa molto diversa da quella in cui viviamo, un'Europa divisa in guerra. L'ho attraversata prima da prigioniera, poi da donna libera, adesso di pace. In questi giorni avreste dovuto affrontare anche voi lo stesso viaggio. Sareste partiti in gruppo, accomunati dalla volontà di vedere con i vostri occhi il campo di Mauthausen, per cercare di capire come funzionava anche questo ingranaggio della macchina dello sterminio e della negazione della persona. Un esempio dei tanti lager che c'erano allora in Germania, in Austria, in Polonia, in Italia. Io a Mauthausen non ci sono mai stata, ma so fin dove può portare l'odio, la prevaricazione, la denigrazione del diverso, il non accettare le differenze e le minoranze
e ho incontrato allora uomini e donne capaci di ogni bassezza nei confronti dei più deboli. L'invito che vi rivolgo in questo momento in cui la vita ci mette di fronte a tanto dolore e a tante difficoltà, e non pensate che questa sia un'occasione sfumata, non pensatela come una perdita, anzi, usate questo tempo per riflettere sul viaggio, riflettere profondamente sul viaggio non ancora fatto. Immaginate poi i saluti, gli abbracci della partenza e i racconti del ritorno, pensando a chi allora e anche oggi in qualche parte del mondo è stato portato via dalla propria casa e dai propri affetti. Pensate a chi non ha potuto più riabbracciare i propri genitori, chi non è più tornato. Usate allora questo tempo del non viaggio, per formare la vostra coscienza e le vostre opinioni. Quando recuperete questo viaggio, sarete ancora più pronti ad affrontare in maniera diversa, più consapevole, questa esperienza. Solo la consapevolezza di quello che è stato può essere un vaccino contro ciò che l'ha generato. Come c'è stato chi ha scelto l'indifferenza, di girarsi dall'altra parte, di non vedere, c'è stato invece chi ha scelto di essere un giusto, di aiutare, di proteggere, di sacrificarsi. Per questo vi esorto a pensare che c'è sempre la possibilità di scegliere, anche quando pensiamo che non ci siano alternative, che in fondo è così che funziona, sappiate che dipende sempre da ciò che noi scegliamo. La responsabilità è sempre individuale, è sempre la nostra. Il viaggio nei luoghi di morte sia sempre un monito e un insegnamento per scegliere la vita. Buon viaggio ragazzi, buon viaggio della mente prima e buon viaggio quando potrete andare a visitare Mauthausen. En pleine crise de pandémie, le Comité international de Mauthausen veut vous apporter un message de sympathie, de respect et d'admiration pour le courage avec lequel vous combattez cette pandémie. Nous devons continuer à nous souvenir des paroles qu'ont prononcées le 16 mai 1945 sur la place d'appel de Mauthausen et en 12 langues, les prisonniers libérés. Leur promesse solennelle, le fameux serment de Mauthausen, garde encore aujourd'hui, plus que jamais, toute son actualité. La pace e la libertà sono la garanzia della felicità dei popoli e la costruzione del mondo su nuove basi di giustizia sociale e nazionale è l'unica via per la collaborazione pacifica degli Stati e dei popoli. Vogliamo, dopo aver ottenuto la nostra libertà e quella della nostra nazione, ricordare la solidarietà internazionale del campo. Une chose semble certaine. Nous assistons actuellement à la fin d'un système de société qui nous promettait que la globalisation allait résoudre tous les problèmes de l'humanité quasiment de façon magique. En effet, face à la crise du virus, nous nous rendons compte que le seul médicament, la seule médecine que nous ayons contre cette maladie mortelle est la solidarité. Mais une solidarité qui prend des formes nouvelles. Être empathique aujourd'hui signifie que nous devons garder nos distances
pas discipline, pour nous protéger nous-mêmes et pour protéger les autres. Mais nous comprenons aussi petit à petit que nous sommes devenus tous, sans exception, vulnérables. Et c'est la reconnaissance de la vulnérabilité d'un chacun de nous qui peut devenir la source de nouvelles formes de solidarité. Solidarité nationale, mais aussi solidarité internazionale. Carissimi giovani europei, mi avrebbe fatto molto piacere incontrarvi a Mauthausen in occasione del 75° anniversario della sua liberazione. Desidero tuttavia rivolgervi un pensiero, un particolare saluto, perché quello che è successo in quel luogo è figlio della nostra storia e non può lasciarci indifferenti. A Mauthausen, uno dei più terribili lager nazisti, si è incarnata la negazione stessa della nostra umanità. Tra il 1938 e il 1945 in questo campo di concentramento furono deportate circa 190.000 persone di differenti nazionalità, tra di loro oppositori politici, persone perseguitate per motivi religiosi, omosessuali, ebrei, rom, sinti, prigionieri di guerra. In questo campo dell'orrore le violenze, le punizioni disumane e le uccisioni arbitrarie costituivano la quotidianità. Quello che è successo a Mauthausen e in tutte le fabbriche della morte disseminate nello spazio europeo ci chiama alla responsabilità, a non dimenticare, ci impone l'obbligo della vigilanza, di tenere viva la memoria. Come ha scritto Primo Levi, se comprendere è impossibile, conoscere è necessario. Mauthausen ci ricorda e ci insegna ogni giorno di quali orrori può essere capace l'uomo se si lascia catturare dal fanatismo, dall'odio, da teorie aberranti, le stesse che ancora oggi spargono sangue innocente in tante parti del mondo, mettendo a rischio la pace, la civiltà, la convivenza reciproca. Ma la forza dell'intolleranza, il culto della potenza e le barbarie dei totalitarismi non possono prevalere, non prevarranno sulla civiltà e sul diritto e non avranno la meglio sulla nostra umanità. L'Europa è nata dopo gli orrori del nazismo e la sua costruzione rappresenta non solo la risposta politica a tutto questo, ma anche uno dei motori fondamentali del processo di integrazione tra i nostri paesi democratici. Oggi l'Europa ha di fronte a sé sfide molto impegnative. La nostra storia ci insegna che non sarà il nazionalismo di ritorno a proteggerci dalle nuove insidie, perché la sacralizzazione delle frontiere, così come la ricerca di un'identità pura e univoca, non farà altro che produrre nuovi nemici. L'Europa, al contrario, si è formata e vogliamo continuare a formarsi con le nostre diversità, con il pluralismo politico, religioso, culturale. Mi rivolgo a voi, cari giovani europei. Per impedire negazionismi e amnesie dovete tutti sentire l'impegno per una lucida e vigile coscienza storica, capace non solo di rendere testimonianza, ma anche di capire, prevenire, intervenire ogni qualvolta si diffondono i semi del male assoluto. Il 16 maggio 1945, in occasione del rimpatrio del primo contingente di deportati, si tenne sul piazzale dell'Appello a Mauthausen una grande manifestazione antinazista, al termine della quale fu approvato un testo che è noto a tutti come il giuramento di Mauthausen. Quell'appello è un documento di rilevanza storica eccezionale che abbiamo il dovere di rileggere, valorizzare, diffondere. Quelle parole e quegli ideali di libertà, amicizia, solidarietà tra i popoli costituiscono i nostri valori comuni, sono alla base del nostro diritto. L'idea di Europa, di un'Europa unita, pensata da Altiero Spinelli, nasce nei campi di concentramento, nei campi di annientamento nazisti, fascisti e poggia su una premessa: mai più guerre, mai più nazionalismo sfrenato, mai più razzismo, mai più istigazione all'odio e alla violenza. Le parole contenute nel giuramento di Mauthausen devono essere un monito per tutti noi, ma soprattutto per voi, giovani europei, un modo per ricordare ma anche per onorare il sacrificio di chi in questo campo ha perso la vita, ha lottato per un mondo migliore, ha difeso i valori di libertà e di giustizia. Buon lavoro. Ce n'est qu'ensemble que nous sommes forts et que nous réussirons à recréer cette nouvelle Europe.
ce monde nouveau, comme le disaient les prisonniers libérés de Mauthausen. Stiamo seguendo un cammino comune, il cammino della comprensione reciproca, il cammino della collaborazione nella grande opera di costruzione di un mondo nuovo, libero et juste pour tous. Chers amis, je forme donc des vœux pour que partout dans le monde, les esprits populistes, chagrins, qui essayent de semer la peur et la discorde dans nos pays, reviennent à un vrai esprit d'ouverture, de tolérance et de compréhension, seul capable d'éliminer le virus de la haine. Vive la solidarité internazionale e surtout andrà bene. La storia non si ferma davvero davanti ad un portone. La storia entra dentro le stanze e le brucia. La storia dà torto e dà ragione. La storia siamo noi che scriviamo le lettere. Siamo noi che abbiamo tutto da vincere o tutto da perdere. Perché la gente che fa la storia, quando si tratta di scegliere di andare, te la ritrovi tutta con gli occhi aperti, che sanno benissimo cosa fare. Quelli che hanno letto 1 milione di libri e quelli che non sanno nemmeno parlare. Ed è per questo che la storia dà